What's up my slimes, qui a bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Oceano Paradiso di Chiello. Ebbene sì, è finalmente uscito il suo tanto atteso album solista, erano ormai anni che si parlava di questo progetto, è fuori. Sono 11 tracce contornate da un solo feat, Taxi B, io direi di partire subito dalla prima, Mare Caldo. Va bene, questa volta ti parlo di me, forse ho dimenticato. Ne ho bisogno, stanotte è solo un'altra notte amore. Va bene. Ma tu non mi hai mai capito. E se vivessi una sola vita, e tu puoi tu farti il mare caldo, che non a caso poi è scappata via. Molto carina, come intro ci sta, mi è piaciuta, soprattutto la prima parte, molto bella, anche l'accompagnamento musicale non è affatto male, anzi accompagna Chiello in tutta la canzone e già da qui si possono secondo me vedere le sue abilità o comunque le cose che più lo caratterizzano e mi riferisco soprattutto al velo di nostalgia che si sente sempre quando si ascolta un pezzo triste di Chiello e questo l'ho notato sin dai primi singoli e secondo me per questo punto di vista è unico in Italia, ma anche il suo modo di parlare criptico, nel senso che ti parla di un sacco di cose che sul momento non hanno un senso, però poi da te li riesci a collegare a cose che ti sono successe magari, insomma molto avvolgente come tipo di scrittura secondo me. E andiamo avanti con la seconda, che è Quanto ti vorrei, prodotta da Shablo. Vuoi fare l'amore con me stasera? Sì. Tutto, se mi stai così vicino non potrò resistere. Porta ancora lei, io ti ho rifatta così bella. Quanto ti vorrei se solo non fosse così. Non capisco se ci tieni davvero. Io non capisco cosa vuoi, dici che mi ami e poi respiri via. È stato questo il singolo più recente estratto dall'album, quello che poi ha annunciato, comunque svelato tutto il progetto di Chiello, insomma da qui abbiamo capito che c'era qualcosa di più serio di singoli sparsi qua e là, perché le altre due canzoni sono Acqua Salata e Crema di Buccia che sono state aggiunte. Che dire, sicuramente rispetto alla prima ha un sound molto più da hit, anche per via della produzione di Shablo, molto figa, soprattutto nella parte finale quando poi si sentono suonare le trombette, insomma un po' di influenze per modo di dire, cioè nel senso qualche piccola sfumatura jazz. È uscito anche un video ufficiale di questa canzone, io vi dico la verità, sapendo che dovevo reactare l'album non l'ho mai ascoltata perché ero indeciso se reactarla prima o meno e nell'indecisione ho detto io non l'ascolto. Andiamo avanti con la prossima, Non lasciarmi cadere. Non lasciarmi cadere, ok, non essere soli, ci si può perdonare, sì. Vivere, ok, dentro una casa, e manderò a puttane tutto come ho sempre fatto. Romperò i vetri delle finestre. Va bene. Tutti i ricordi saranno speciali un giorno. Io so che nel buio non si può camminare. Bello il beat. Nessun fottuto piano. Romperò i vetri delle finestre. Finora, secondo me, senza dubbi la migliore dell'album, veramente veramente bella, parte in maniera molto tranquilla con un piano solo di accompagnamento e poi man mano che la canzone insomma avanza si accende il beat e secondo me proprio quest'ultima, la produzione, è riuscita a valorizzare un sacco questo pezzo, è stata fatta da Colombre e secondo me è stato davvero bravo. Quarta traccia, Abisso di Xanax. Tu non puoi punirmi. È vero. Nell'abisso di Xanax, allora casco giù perché il gelato e la crema sull'osso di sabbia. Vieni giù con me. Bello. Se ci fosse una strada per risalire, perché si nascondono tra i germogli. Io ti odio ed odio queste puttane.
Mamma mia, bellissima davvero anche questa, sia un po' per tutto il mood che c'è attorno al pezzo, ma anche per la produzione. In generale i beat in questo album per il momento stanno facendo tutti tranquillamente il proprio lavoro, ovvero accentuare ancora di più ogni singola sensazione o emozione che vuole farci provare Chiello. Per esempio in questa canzone si parla dell'abisso dell'Oxanax. L'Oxanax è un potente ansiolitico che, così come dice lui nel ritornello, poi quando ne prendi troppo rischia che ti metti a dormire. Però secondo me c'è una metafora in generale con un po' tutto il mondo delle droghe, ovvero in un abisso in cui entri per addormentarti o per dimenticare, così come dice nel ritornello, e poi dice una roba come se ci fosse una strada per risalire e non continua più la frase. E questa secondo me è un'altra piccola metafora o comunque maniera per dire che anche lui stesso è schiavo della droga, perché sì, se ci fosse una strada potrebbe risalire, ma o non c'è o lui non è così, diciamo, volenteroso nel trovarla. Quindi secondo me sia per questo significato sia per come è bella la canzone, questa traccia pure è una delle migliori. Andiamo con Damerino featuring Taxi B. Ci vuole per stare bene, stavo meglio quando stavo peggio. Fino a ieri un criminale, ora ho gente in tasca. Questa tipa vuole me, come acqua nel deserto. Non parlo con te, zero sentimenti. Questa tipa guarda me, Gucci, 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 Fendi, Fendi, Valentino. Brillo, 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 come figa anche questa, ma perché? Riesce ad aggiungere qualcosa che all'album non c'era, un tipo di sonorità, in generale di vibe. Chiello e Taxi quando si mettono insieme sanno essere devastanti, questa canzone è una prova perché, ripeto, è molto piacevole da ascoltare, e anche quella che per sonorità assomiglia un po' di più alla roba che faceva Chiello con l'FSK, e anche lui quando usa magari la baby voice, se possiamo etichettarla così, strizza un po' l'occhio al mondo dell'hyperpop. Davvero bella come tutto l'album, andiamo avanti con Poi si romperanno. Se vado non torno, di certo indietro, una scelta cattiva. Però sei bravo a perdermi, okay. Ti guardo e penso che siamo diversi, io te fa degli scherzi. Ok. Sarebbe triste poi poter cambiare posto molto spesso. Poi chi pulirà questo schifo, ma sto vivendo. Che poi, oh, anche questa ha il suo perché, è diversa rispetto alle altre canzoni ascoltate, soprattutto per come è stata impostata. Si apre in una maniera molto rap, infatti mi veniva da pensare subito la prima canzone effettivamente rap di questo album, e poi c'è un ritornello che secondo me ha molte sonorità, o comunque soprattutto un'attitudine pop punk. Ti fa venire voglia, diciamo, di far casino, ripete la parola Poi si romperanno per 4 volte. Chissà cosa sarebbe successo se avesse switchato la canzone dal ritornello e fosse diventato un pezzo a tutti gli effetti pop punk. Sarei stato molto curioso, ma va bene anche così perché mi è piaciuto. Andiamo con la prossima, Sul fondo dello scrigno. Non sono niente. Oh. Non posso desiderare di essere nulla. Posso scappare dal mio cuore. Ho deciso di dargli ascolto. Sul fondo dello scrigno. Ok. Dove ho messo i miei desideri. Reclamerò la mia corona. Sto amando davvero come l'album è stato preimpostato, perché si vede che c'è stato proprio un lavoro fatto bene, perché in ogni traccia che passa troviamo una sfumatura di Chiello che prima non avevamo ascoltato. Per esempio questa è la traccia più incazzata, e quando dico che i beat stanno valorizzando un sacco proprio l'energia che vuole trasmettere la traccia, intendo questo, perché il beat poi è tutto incazzato così come la canzone. Mo mi sono incazzato pure io, spacco tutto, ed è davvero figa, soprattutto bellissima la seconda parte in cui proprio grida, davvero trasmette molta energia. Bella anche questa, andiamo con Pietra di Luna. Questa notte non dormirò per ripensare a te, giuro non ti ho usata mai. Ti chiedo solo di farmi un saluto con i miei occhi, non puoi togliere i noccioli dall'anguria. Se mi ami, togli, se mi ami, che si aspettano come disperati. Ok. E
E così come in ogni album arriva anche il momento in cui mi chiedo: primo filler? Perché questa è la prima canzone che sinceramente non mi ha fatto impazzire. Allora, non è pessima perché diventa molto carina soprattutto quando si accende il beat, però in generale rispetto a canzoni che abbiamo già ascoltato sento che magari ha qualcosina in meno. Andiamo avanti con Crema di buccia. Allora non è vero che ti sta aspettando. Che cosa vuoi davvero? Che vive nel suo passato, però con te non sono stato buono. Questa già la conoscevamo, come vi avevo accennato prima, è stato il secondo singolo estratto da questo album, produzione di Greg Willen. Devo dire che riascoltarla così, dopo aver ascoltato praticamente il 90% dell'album, è riuscito anche a farmela apprezzare di più, perché ai tempi mi piacque, però non così tanto. Invece anche questa ha assolutamente il suo perché. Io andrei avanti con Acqua Salata. Non sei stata mai puntuale, sono stato mesi laggiù. Acqua Salata, non volevo vivere più. Ma tu cammini da sola la notte ubriache, ma non sai dove andare. Leggi frasi d'amore, poi versato le lacrime, hai strappato le pagine. Battere, non voglio combattere più. Hai versato le lacrime, ho messo il sole in una mano. Tu non lo sai cosa ho passato. La nostra storia, acqua salata. Una volta che questa canzone vi entrerà in testa non potrà uscire. E lo dico soprattutto per esperienza personale, perché mi ricordo ancora i tempi, l'FSK stava iniziando ad andare up, se non sbaglio era già uscito FSK Trapshit, era in via d'uscita, ed esce questo singolo con video di Chiello. Io lo ascolto, ai tempi ancora Chiello triste diciamo non mi aveva colpito, e dico: ma vabbè, però meglio che fai trap. Poi piano piano, vuoi non vuoi, ti capita di riascoltarlo fino a quando ti prende, e allora non ve la potrete più togliere dalla testa. Veramente una delle hit più belle che Chiello abbia mai fatto, poco da dire. Andiamo con l'outro dell'album, Golfo Paradiso, prodotta da Mace. E questo mare irrompe nei miei sogni e li frantuma, mentre la brezza marina carezza la pelle ancora un'altra volta. Vorrei fare un salto nel mare e non mi fai dormire, dove la notte ci ha visti fare l'amore. Come fa con le onde, come fa con le onde, e invece di vita ancora un'altra volta. Molto particolare come canzone, sinceramente come altro ci avrei visto meglio anche altre canzoni dell'album, come per esempio mi viene subito in mente Non lasciarmi cadere, però come vi dicevo prima ogni canzone dell'album ha un suo perché e anche questa ce l'ha. Che dire su questo album solista di Chiello? Io come vi dicevo in partenza ero molto curioso, ma allo stesso tempo non vi nego che ero anche un po' spaventato, avevo un po' paura di magari andare incontro a qualcosa di troppo commerciale, e invece devo dire che questo non è successo. L'album di Chiello è proprio come me lo sarei immaginato, più o meno, forse per certi versi addirittura meglio, perché il lato delle produzioni è stato curato benissimo a mio avviso. Ho visto che l'ha seguito per lo più un tale Colombre, ma anche chiaramente Greg Willen, ed entrambi secondo me hanno svolto un ottimo lavoro. Chiello allo stesso tempo è stato molto bravo, perché ha fatto praticamente tutto quello che la gente voleva sentire da lui, ovvero pezzi tristi, malinconici, roba molto diversa da quello che faceva con l'FSK, se non proprio opposta, ed in questo è stato bravo anche nel variare nel corso dell'album, a mettere canzoni con più vibe e con più mood. Quindi davvero questo album mi è piaciuto tanto e credo che sia anche una delle migliori uscite di quest'anno per quanto riguarda l'Italia. Voi invece cosa ne pensate? Siete soddisfatti dell'album solista di Chiello? Vi aspettavate di più? Come vedete questo suo cambio di stile? Vi piace? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto chiaramente vi invito a lasciare un mi piace nel caso in cui non lo foste, iscrivetevi al canale se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete ogni video, ogni reaction, ogni contenuto che carico, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slet. Affangula Chiello, il mio poca dei Cagliari Sampdoria.